Eccolo! Eccolo! Cazzo! Paffa in culo! Rigore! Rigore! Dai capitano, dai! Paffa in culo, dai! Parco dupe! Hai, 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 hai! Paffa in culo, dai! Paffa in culo! Paffa in culo, dai! Guarda, vabbè le macchinette ascese! Tutti! Daniel, tutti! Giorno! Tacchi! Sìììhe Change! Sìììì! Numero 10! Francesco! Tati! Francesco! Tati! Francesco! Tati! Francesco! Tati! Francesco! Tati! Francesco! Tati! e vaffanculo Roma 2 Real Madrid 1 Mordervi zio Colocca fa tre canzoni in due giorni